Salve ragazzi, sono Mr. Forest e ho scoperto che esiste un concorso fantastico, altro che Sanremo. Si chiama Wright Scrivi Parole di Pace. Il maestro Tolo Martonna ha scritto la musica e voi dovete metterci le parole, correte a iscrivervi. Modestamente anch'io ho composto un brano che presenterò fuori concorso e voglio farvelo ascoltare. Ho qui lo spartito, un attimo, scusate c'è un po' di disordine, devo avere qua lo spartito, un attimo solo, dopo che non viene la donna delle pulizie, eccolo qua, ecco qua, l'ho spartito. Bene, un attimo solo, un attimo solo. Cat! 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 Cat!